Scusate, a sto raccogliendo via Stella e Laura di Duga. E Laura l'imparà. E per chi è Laura? Zabiantoni. Allora giochiamo insieme. Allez. Buonasera, ringraziare le secondi non via Stella, per giocare insieme ai Sabientoni come tutti i seri. Da lunedì a venerdì raccogliamo le nostre squadre. Il gruppo Alziton, Poletti Chacamana, Romain, Thomas, Mathieu, salute. Se Goubert, Romain, c'était un gruppo di canterini, voi, no? State tutti e tre? Tutti e tre, enfin, tutti e due cantiamo, io gioco la chitarra e io gioco la percussione. Ecco, avete un piccolo gruppo. Piccolo gruppo di tre. Che fate? Corso e un po' di francese. C'è misi per la passione di Urali, di no? Per me, E a gioco, E a gioco. Perché mi piace mica a me, il furo mi piace non A mica. gioco, di no. No, mi piace non mica. Così no, al Zitton. Allora, di un luogo sopra il paese dove usiamo i waki burcedi e per andare c'è mio luogo nel Zitton e abbiamo preso in un maggio abbiamo preso un nome di Zitton. E così viene un uomo di Alzitone. Ringraziamo di essere con noi, giochetti stasera contro Grazie a voi. i cavalli scemmi. Poletti Chacamana, Lu, Marceau, Stéphane. Salute. Bon, cavalli scemmi. Deux options. Ou des amateurs d'équitation ou des amateurs d'échecs. Simone sono di scacchi. Gli scacchi? Sì. Siete i giocatori tutti e tre? Giocatori, enfin, soprattutto a Giovanni Agostini, noi siamo qui per inquadrare gli scacchi ai Iacini. C'è il nostro presidente che è da noi, che ci supporta oggi. Voilà, donc Stéphane Vacher, qui fa partie da conseil d'administration du club, e Wino, e lui che è la... Ti campiona. Gioca, c'ha la ugne. Pare che te l'ha un bel uliello, no? Sì. A mano detto, a mano detto. A ringraziarvi a voi di noi essere con noi, di giocare insieme ai Sabientoni. Vi presento a me Regina, a me, puisqu'on parle d'échecs, a me Sabientone. Patrizia Catacega, Patrizia. Che bello complimento, Laurent. Échec ou pas échec, hein? E ho basso da Zabiantona Regina. Ça s'appelle l'ascension sociale. Ecco. Cominciamo e giochiamo a raffica. Allora, raffica è semplice, è un'epoca di domande. Mettete mani tanto al fondo, ascoltate la domanda, picchiate, il primo che picchia è lui che risponde. Rispondete bene così, pigliate 20 punti quantunque. Siamo pronti, allora cominciamo con questa prima domanda. Chi corso fu campione di un mondo di un tiro 4 volte in 1970, 71, 74 e 79? Michel Carrega. Michel Carrega, restez debout, risposta a vona. Chi pianta è associata al primo di maggio? Cavalli. Le Muguet. Le muguet o mughetto. Risposta a una. Da un rinascimento si conosce questa tradizione, il mughetto, il primo di maggio, ma è stato associato a festa del lavoro solo a fine del XIX secolo. Dunque la pianta di nodi di travagliatori. Chi attore belgico gioca un ruolo principale di un film Les Randonneurs, girato in Corsica in 1997? Poulvord. Stéphane, Poulvord. Il suo nome? Benoît. Benoît. Voilà, ça s'appelle un sans faute. Allez, risposta a una. Au niveau temps scratch, c'est pas encore ça. Hein? Bon, allez, les mains Oh, sur... questa forse è Le mani non al fondo, allez. Perché qui sa conoscete la risposta. Come si chiama il babbo di Pinocchio? Ah, Geppetto. voilà, risposta a una. Geppetto Huancalaro, che si aveva fatto la sua marionetta, che è diventato uso violo. L'ultima domanda di Sarafica, chi è il punto comune tra
Calzarello, Zonza, Vignetta, Casatora. Ce sont des champs de course en Corse. Risponde Annica Valicemi. Risposta una. Ippodromi. Allora, bon, 20 punti sono presi, eh? Ma avete capito chi sono in testa un coup? 80 punti. E giochiamo a varia via. A varia via. Una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, a Patrizia vi faccio 3 proposte, riflettete appena e rispondete bene e pigliate 20 punti. Se vi sbagliate vi gacciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra e buona cominciamo con il gruppo Alzitono. Prima domanda e dopo ascoltate le proposte di Patrizia. In dove si trova un forte di Pasciola? Tra A Basciola, dunque, in Ghisoni, in Porto o in Bivario? Vorte di Basciola. In Porto. il fort de Pasciola, Ghisoni, Porto, Vivario. Porto. Porto. Non lo conoscete mica? No. No. Si vede. Che è in Vivario. E so di Bortivecchio, per tutte e tre, dunque di Ghisonaccia, dunque. Quando è passata in Bivario si vede, su Vorto da Strava è stato costruito in 1770, ma dopo in 1803 Morin ha fatto una brigio e ci mettia i baulisti che sostenivano l'Inghilterra, dunque è un'epoca sono stati martoriati qui e dunque è stata un'espressione perché chi straziavano a gente che tu sia di Abasciola volia dire che tutti ne vaghi in inferno, posto che era l'inferno sta brigio. Sto morendo, No, so come io ego forte, ma non conoscevo manco io un nome, e un loco soprattutto. Tocca a noi. Che simbolo si trova al centro della bandiera argentina? Tra Allora, tra un sole, un globo terrestre o una croce? La bandiera argentina. E usole. e il sole dice Stefano, Marso è da consento, lo di no. Dunque il sole. Risposta una. Un sole che rappresenta di una rappresentazione di un dio inca, dunque in omaggio a si di l'antichità. Parliamo di geografia, va. Veda fa. Non fatemi con un muso, no? Ça va. 3 possibilità di rispondere. Quale è l'isola più maggiore di Antiglie? Allora, di a Giamaica, Cuba o a Martinica? Les plus grandes des Antilles. Jamaïque, Quelle est Cuba. la plus grande île des Martinique. Antilles, la Jamaïque, Cuba ou la Martinique? Giamaica, Cuba, a Martinica. Ah, diciamo a Cuba. Di, rispondi giochettai, di qui. Cuba, per me è Cuba. Bon, è a radio, Romain, Cuba, risposta una. 110.000 chilometri quadrati, è grande. L'ultima domanda. Chi porta la nave Rion quando la scala in Ajaccio in 1921? Allora, porta 3.400 russi bianchi, porta le prime vetture di Corsica o porta a sepoltura di Letizia Ramolino. In Che annata è? 1921. 1921. La nave Rion. Parce que c'est les Russes blancs, 21, juste après la guerre de... On va dire les Russes blancs. Les Russes blancs perché siamo in 1921 di un test dopo la guerra. Ouais, guerre et dopo, après de la révolution bolchevique, oui. La rivoluzione in Russia, ouais. E non sono mica le prime vetture, non è mica la sepoltura di Letizia Ramolino, sono ben intesi 3.400 russi bianchi che sono scalati in Ajaccio. Risposta una. Dunque, una bella quantità di russi bianchi che fuggiano, giusto appunto, un volere che si metteva in piazza. E si russi bianchi se ne andavano al Brasile, infatti. E a nave era troppo sgangherata e non so mica su di un desina qua là, dunque si ne sono scalati qui e sono stati qui, dunque
hanno pigliato radi gagui, dunque ne conosciamo ne boghi che succede, Brigometta Obi, Jantemir, e tutta la famiglia, Salim, Lena, i salutiamo, e poi ce ne tanti che non sono mica... Assai famiglie che sono state lì. Assai famiglie. Bon, c'est pas encore échec et mat. Jean-François Oricelli. C'est pas encore échec et mat. Avete 20 punti quantunque, eh? Ma avanzano, 140 punti siete in testa, però bravi. Allora, Nanzu di Yuga Trappola, et on passe à un piccolo saluto, puisque dans l'assistant, je crois qu'on a deux représentantes de la Croix-Rouge. Salut, la ringraziavi con noi. Vous avez votre brevet de secouriste? Vous avez votre brevet de secouriste? Parfait. Bon, si quelqu'un veut se faire un malaise, c'est le moment ou jamais. Hein? Giughe-moi, attrape-la. Attrape-la, domande preparati dai nostri candidati. Dunque, se li rispondono bene, pigliano 40 punti, se non rispondono mica, ripigliati 20 punti. E ora cominciamo con il gruppo Alziton per scoprire la vostra trappola. Alors, l'enveloppe, elle est là. La question, elle est là. E parliamo di... Sono appassionato di... Canto e... E di 8 tour. Allora, mi parla di... Canto. 8 tour. In chi annata il francese Didier Auriol vince il campionato del mondo di rally? Didier Auriol. Veramente che dia una trappola, dunque riflettite appena. C'était dans les années 90. Ouais, moi j'aurais eu 90, 91. Après, Si on attrape pour le 90, qu'est-ce qu'on peut après, il a gagné qu'une fois. Ils ont gagné plusieurs. Hein. Comme tu veux savoir, 90, il faut trouver un... Moi je dirais 90, 91, mais sans. Allez, au hasard, 1990. 1990. On peut être loin, mais bon. On a la bonne décennie. Eh oui. Et on a la mauvaise date. 1994. È stato campione del mondo di rally francese Didier Auriol. Auriol. Bella trappola dunque. Ma attenti, va. Sta una soia. Sta una soia. Voilà, oui, question d'échec. Hein? Oui, et comment? Alors, la diagonale ou pas? Question d'échec. Chi è un nome romano di Bastiglia? Non l'avete. Un nome romano di Bastiglia. Le nom romain de Bastia. Le nom romain de Bastia. Le nom romain. Oh, si sa quantunque. Ma sono sottanacci, eh? Oh. Ma sono sottanacci anche io, ma la so. Ma poi... No, io non la dio mica. Anche io. No, non l'avete mica. No. Pour Ganto boiano droit. E cu Veramente? ganto può essere droit se può pensare da un gruppo di cantarini. Allez, qui aiutiamo. No, Bon. mi viene mica. Fate che a gioco perché conosco bene il gruppo I Mantini. I Mantini. E un nome di Mantini è bene di Mantinom o Mantina. Un nome romano di Bastiglia. Ecco. Boh. Impara qualcosa. Allora, quantunque 40 punti sono presi, ma sono sempre in testa un 160 punti. Bravi. Ma pure ti pigliamo un po' di punti a giocando a uscire a capo. A uscire a capo. 4 indizi. Al primo indizio, date un'idea, fate una proposta, rispondete bene, pigliate 60 punti quantunque, e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Ascoltate bene, potete fare una proposta, non perdete nulla, non vi cacciamo nulla, anche se vi sbagliate. Ascoltate bene il primo indizio di Patrizia. Dunque, sono nato in Alger in 1950. Aveva scontrato tanti corsi di egulonia all'epoca. Dopo mi sono avvicinato in Beru da una corsa, ma era bello più tardi, in 2006.
Il est donc né à Alger en 1950. À cette époque, il a sans doute croisé de nombreux Corses des colonies. Et beaucoup plus tard, en 2006, c'est une Corse qui lui a mis la corde au cou. Dunque cerchiamo un personaggio, una personalità. Un altro indizio allora per 50 punti. È la regina Margot. È la regina Margot che mi ha fatto scoprire il cantonero di Tiamadialesi. E io faccio a Rigo di Navarra. E poi dopo mi sono attaccato a Napoléon. C'est la reine Margot qui m'a fait découvrir le cantonero avec les Tiamadialesi. Et quand j'en ai terminé avec Henri de Navarre, je me suis occupé de Napoléon. Normalmente. C'è un po' di indizi qui, eh? Manco un'idea, allora giochiamo per 40 punti. All'inizio mi dicevano t'empêche tout le monde de dormir. Va tutto bene, di correre, soprattutto quando ero con Sawanda e zucche che provavano a passare l'acqua. Ah, c'est Auteuil. Je vous ai fait rire, je vous ai fait pleurer, Allez, j'ai empêché tout le monde de rispondi. dormir. Rispondite. Peut-être parce que j'étais le contraire d'un surdoué. Allez. C'était une idée, ha fatto una proposta. Eh? Daniel Auteuil. Par chi Daniel Auteuil? Par qui est soudoué. Ah, les sous-doués. La reine Margot. Non, ça, non. Non, Napoléon. T'empêches tout le monde de dormir. Ouais, à la limite. Mais les sous-doués. Et les sous-doués qui passent le bac. T'as Mantouville, moi. Dis Daniel Auteuil. Dis Daniel Auteuil. Bon, allora Daniel Auteuil di sicuro tutti sti film che l'ha fatto, le sudue, Arrigo Quattro, in la Reine Margot, d'altronde i Tiamadialesi hanno fatto un generico con frasa, e poi ha sposato una corsa in 2004, mi pare, in Portivecchio, una univazinca, penso che l'era. E dunque ha un piede qui e un piede in continente. Daniel Auteuil è spesso in Corsica. 80 punti quantunque, 200 punti sono i nostri sapientoni di stasera, bravi. L'ora di regali, va. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di assogare a quelle creazioni profumate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ci siamo compatti, torna stasera. Venite a giocare con noi, è semplice. Sabiantoni.tv, venite pure, giocate con noi, passate una bella stonda e poi dopo ripartite con un po' di regali. Voglio ringraziare due belle squadre di stasera, il pubblico e a me Sabiantoni, a me Patrizia. Pulete Sciacamana. Buonasera. Da qui una stondetta l'informazione che volta non via Stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao.